Nulla di te, natura, mi commuove, né gli almi campi, né la vermiglia eco delle pastorali siciliani, negli sfarsi aurorali, né la dolente solennità dei tramonti. Stanca di vivere, paulosa della morte, come un vascello perduto, prigioniera dei riflussi, salpa l'anima mia per orrendi naufragi. Io sono un integrato, perché i posti d'apocalittici erano già tutti occupati. Sono un ichilista, perché la tv non mi ha insegnato di meglio.